sono contentissimo di questa promozione finalmente dopo tanti anni la dedico a tutta la squadra a tutti i miei amici e la dedico anche a mio amico roberto liquori che non c'è più che lui era il presidente della bliss e lui che mi ha fatto amare questo sport questo torneo e la dedica a lui grande roberto